Zanardi, sono il presidente della Fondazione Zanardi Landi, che è proprietà del castello. Il castello è stato, in questi anni abbiamo avuto moltissime riprese televisive per motivi diversi. Mi hanno intervistato per la morte della regina Elisabetta, visto che sono stato ospite là, che la sua sorella è stata ospite qui da noi per 10 anni, quindi motivi di questo, ma poi anche molti filmati che sono stati fatti, diciamo, di promozione, ma per presentare il castello. Il periodo del Covid è stato un periodo piuttosto duro, come per tutti. Noi abbiamo cercato di ingegnarci cercando di fare una promozione, facendo delle mini riprese io e mia sorella. Io nell'argomento ho trattato tutto quello che è la parte storica, la storia del castello, l'architettura, quella parte lì. Mia sorella invece ha fatto la parte più mondana, appunto ospiti, ricevimenti e quanto altro. Noi sulla promozione dobbiamo regolarci, siamo una fondazione, dobbiamo quindi regolarci per i budget in base anche alle sponsorizzazioni che possiamo ricevere di volta in volta. Comunque ovviamente dedichiamo alla promozione parte del nostro bilancio, perché è necessario. Promozione è l'anima del commercio, per cui va bene. Buongiorno, sono Giulia Pilotta. Buongiorno, sono Nicola Sacchi e facciamo parte del team che gestisce la comunicazione e i canali social del Castello di Rivalta. Il Castello di Rivalta è una realtà molto ampia. Siamo un museo, una location eventi e ospitiamo matrimoni, meeting aziendali ed eventi privati. Nel borgo di Rivalta invece vi sono diverse attività. C'è un hotel, una spa, un bistrò e 2 ristoranti. È nata qui oltre 20 anni fa per mia idea un'associazione di castelli chiamata Castelli del Ducato di Parma e Piacenza, che raggruppa tutta una serie di castelli che sono aperti e visitabili. È un'associazione che ha avuto grande successo in questi anni. Oggi sono più di 2.400.000 persone che consultano il nostro sito con una frequenza di 4 minuti per ogni accesso. Questo dimostra che è una buonissima iniziativa ed è un motore di promozione turistica, perché su questo sito noi promuoviamo i nostri castelli, gli orari, e diamo l'idea di un circuito su un territorio definito, una visita di oltre 60 realtà di castelli e che sono aperti appunto alle visite, e quindi si dà proprio l'idea di questo circuito che in Italia è quasi unico, un po' scoppiando un po' la Loira, anche se la Loira non è un circuito ma è un territorio, e abbiamo fatto questa cosa. Inizialmente la nostra è una realtà estremamente articolata e quindi anche la comunicazione ovviamente segue diverse linee. Per quanto concerne la parte eventi, meeting e congressi, il nostro personale ha frequentato sistematicamente vari corsi di aggiornamento relativi alle grafiche, quindi mood board, bozzetti. Abbiamo cercato di lavorare il più possibile per dare l'idea proprio di come si realizza un evento, come lo si concretizza, e per la parte meeting abbiamo cercato di sviluppare il social di LinkedIn, cercando di raccontare appunto il nostro vissuto quotidiano, la nostra organizzazione. Già prima del Covid avevamo intuito la grande potenzialità che potevano avere i social network e oggi i nostri profili Instagram e Facebook contano più di 30.000 followers, con i quali interagiamo quotidianamente postando contenuti. Buonasera a tutti, sono Rita Zanardi Landi e vorrei darvi il benvenuto al Castello di Rivalta, dove abbiamo pensato di accogliervi in maniera virtuale, visto e considerata l'impossibilità di farlo visitare in questo periodo, e di farvelo conoscere un po' dal punto di vista storico e anche da un punto di vista più divertente e mondano. Durante il Covid ci siamo concentrati principalmente nel rifacimento del nostro sito. Abbiamo cercato quindi di creare un sito bilingue con uno shop online che consentisse ai nostri clienti di poter prenotare tutto, quindi dalla parte relativa all'hotel, spa, visite guidate e quant'altro. Ci siamo concentrati soprattutto sulla web reputation. Noi abbiamo la nostra pagina di TripAdvisor da circa dal 2000 che ha registrato 1300 recensioni autentiche, perché le nostre guide al termine della visita invitano sempre i turisti comunque a pubblicare una recensione che si spera sempre sia ovviamente positiva. Contenti di ricevervi qui al Castello di Rivalta.
che è aperto già da una settimana. Ringraziamo tutti quelli che in queste settimane, in questi mesi ci hanno mandato numerosi messaggi che ci hanno dimostrato che ci avete seguito, quindi ci apprezzate. Si apre una nuova era e ne approfittiamo per presentarvi l'apertura del nostro nuovo sito, dove finalmente troverete riunite tutte le attività che si possono svolgere nel borgo, tra cui l'albergo, la spa, l'enogastronomia e soprattutto gli eventi e i matrimoni, insomma, e tutto quello che ne segue. Buongiorno, sono Rita Zanardilandi. Come vi ha già spiegato mio fratello, durante il Covid abbiamo cercato di tenere vivo l'interesse sul castello facendo dei piccoli video dove ognuno di noi raccontava una parte della storia del castello, oppure, come nel mio caso, la parte più mondana e faceta. Qui al castello ospitiamo molto spesso eventi, matrimoni, tantissimi meeting e cose di questo genere, e a volte ci capita, come oggi, di ospitare delle situazioni diverse, come questa cantante lirica bravissima Angelica Cirillo, che oggi è qui per registrare una clip e ci fa molto piacere che usi il nostro salone per pubblicizzare questo evento musicale, insieme a Diego Trivellini, che è un musicista che ha inventato una nuova forma di orchestra che viene praticamente compattata dentro una fisarmonica. È una cosa meravigliosa e siamo molto felici di averla qui.